Sapore di sale, sapore di mare che hai sulla pelle, che hai sulle labbra quando esci dall'acqua e ti vieni a sdraiare Davide, posavi Lucy, posavi Sapore di sale, sapore di mare Vieni, lo sei, che hai con il cuore Vieni, qui, hai con il mio Vieni, vieni Vieni, hai con la mia Hai capace che hai con la mia Ah ok, anche noi abbiamo visto O che è qui Hai con il mio Non rifi Non rifi Ciao ragazzi, ciao ragazzi Buongiorno Potrei che in 2018 Non si mi piace Non svegliere, non svegliere, non svegliere, ma solo svegliere e svegliere. Grazie a tutti.